INCANTO E NOSTALGIA Bella come lucciole d'estate nel buio, come percorsi di fate che lasciano scie di scoppiettante incanto e nostalgia, leggera come pensieri a cui non si può rinunciare, come un abbraccio che ti stringe da dentro, come l'energia di una mano che si chiude dolcemente mentre brandelli d'anima scivolano tra dita di piano e solchi su viscere pensanti.